Ciao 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 a tutti amici. Amici, ma che ci pigliate per il gatto? Oggi barzelletta scritta da me, dal titolo Internet, rete fissa Internet. E sentiamo sta barzelletta. Se volete o potete condividere questo video, questa barzelletta, mi farebbe piacere, E faccela sentire prima. se potete. Allora, iniziamo. A sta fa di. Bussano alla porta. Dling dlong. Chi è? Dice la signora. Signora, sono l'operatore dell'azienda. Azienda. Ah, sì, ecco, sì, prego, accomodatevi, grazie signora. Signora, comunque, la rete è fissa, tutto a posto. Azza, subito la fatta. Grazie, ma siete veloci. Grazie signora. Attendevamo più in là. Signora, noi siamo la potenza. Bene, mi fa piacere. Grazie signora. Va bene, arrivederla signora. Comunque fino a mo' fa proprio ridere, non voglio ridere. Arriva il marito. Amore, chi era? Amore, era l'azienda. Ancora questa azienda. Azienda. Cad. Deficiente. Hanno messo la rete. Già, sì, amore. E per caso sai come si chiama l'azienda? Adesso non mi ricordo. Amore, abbiamo stipulato un contratto, non ti ricordi? E non mi ricordo, sono un po' distratto, ecco. Va bene. Vabbè, per arrivo punto, perché mi sta scendendo una volta da bascipere, che a poco faccio palleggia. Va bene, amore. E allora spero che sia Emiflex. Rete, Emiflex, ma ragazzi. Qua ci vuole una bella ballata. No, qua c'è una bella capata. Mi fate stare 2 minuti qua vicino per sta strunzata. Ma che sta facendo? O sì o no, ma dire sì o no, Gesù, Gesù, io non ce la faccio più. perché è così non ce la faccio più. Tu, piavere io. O sì o no, non sai manco tu, ma mi la dire chiaro sì o no. Ha rapito nata voce manicomio. Vi prego. Con Cerrone in vacanza, tutto quanto imbarazza, pure si tiene